Dall'Aspromonte stette una semana, dormiando iaccio i Petrumarino, senza cotre di ginestra o di lana, senza lanzola di seta o di lino, e curcavano da fili, c'è da paglia. Mentre fuori calava la nigia, un spiffero traseva di un'angaglia ta gente come la vetro di bottiglia. Crepitiavo fuoco. E un sonno veniva e mi pigliava con l'inganno, con un canto di pigola da dorno, con frusciari che l'arbore fanno. Petru s'arzava presto ogni mattina, quando ancora campaniava l'una, quando l'erba era china d'acquazzina e du fuoco restava in tezzuna. Venti amigugli dentro hanno cardato latte che aveva già mungiuto, cominatore, un miscitava paro. Ed non ci dava una mano d'aiuto. A tu man ci spremiva stritta stritta e vinceva i fascelli del ricotto. Da poi, stanco per me, stai a dritta, mi roccolava e suonava i frischiotti. Scampaniando pecori e crapi, si scapolavano per dei durrupi. Petro, che tutto vidi e tutto sapi, si spagnava dell'uomo, non dei lupi. Davo cuore ciaccato la Spromonte. D'ogni timpa diceva grunda sangue, non pote ci tenere alta la fronte, che ancora ci iettaro troppo fango. Da Cotraro, ti sei 3.000 conti. Storie di Martino Brigante che combattiva da queste strapunte contro l'abuso di sbirre e di regnanti. Invece oggi gente smaledetta, mentre cippi e catina in ogni grotta. Non danno pace, gridano vendetta. I sequestrati, terra di Cassutta. Dei sentieri. Tra l'arbore di fago usavano bastone come appoggio, fette di pane, morsa di formaggio e o sole che faceva dall'aroggio. Rotavano l'aglioli sopra mandri che meriavano all'ombra dei frondi. E il vento non ci smuoveva l'ale grande, come du mare smuovi, e in crespalondi, da uno spiazzo, luceva a marina, e due sponde da Ione che da Ciana, e quando il sole pigliava a pendina, sentiva lontani tocchi di campana, come braceri di carbonicino, sbampava senza nufolo di fumo, o cielo di maio rosso, purpurino. E a Ginestra spandeva profumo, andava un cuore grande l'Aspromonte. E generoso, come la sua gente, per umiltà, tenne in bascia la fronte dell'Appennino, un ciuffo forte gigante.